Volevo dopo! Vola! Andiamo! Vola! Andiamo! Vola! Apro come spingo! Non gloare! Un solo passo! Va bene! Andiamo! Apro e spingo! Bene! andiamo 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 apro e spingo bravissimo Leo andiamo forza le ultime tre dai non mollare eh non mollare non mollare andiamo andiamo bravissimo l'ultima due dai andiamo veloce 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 andiamo bravo l'ultima l'ultima te la metto nel sette andiamo vola va bene bravo andiamo buono via tira la via tira la via ce l'hai in mano tira la via dai tira le via andiamo spingi va bene guarda quanta strada va bene va bene andiamo vola buono dai andiamo andiamo bravissimo andiamo vola va bene va bene è importante spingere oh posso sbagliare anch'io un po' la misura andiamo apri non l'hai toccata non l'hai toccata eh si è spenta non l'avevi toccata non si è spenta adesso aspettare la prossima andiamo buono va bene va bene Leo l'importante è la strada guarda dove arrivi dai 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 l'ultima due eh non mollare lo so che facciamo fatica dai dai l'ultima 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 in piedi dai vola va bene bravo